1880 ed il 1930, nel pieno dell'ondata di miseria che colpisce l'Italia, emigrano all'estero oltre 14 milioni di italiani, di cui i 3/5 diretti nelle Americhe. Un esodo colossale che prima nessun paese europeo ha mai conosciuto. Un'ondata imponente fatta soprattutto di contadini nelle zone povere ed interne del Mezzogiorno. Essi vendono persino la camicia pur di poter acquistare un posto sulla nave. Partono con il minimo indispensabile, con gli attrezzi da lavoro e i sacchetti di sementi. Non hanno altro da offrire che le loro braccia, la tenacia e la voglia di lavorare. Circa un terzo degli immigrati si stabilisce a New York, in un quartiere detto Little Italy, la piccola Italia. Il primo impatto con il nuovo mondo conosce soprattutto meraviglia di fronte alla grande città dai ritmi convulsi e sconosciuti. Gli emigranti rimangono quasi increduli, meravigliati e confusi. Il processo di integrazione nella società americana è contrassegnato da mille incomprensioni e amarezze. Gli immigrati, nella maggior parte dei casi, sono analfabeti. Spesso non conoscono nemmeno la loro lingua, parlano i dialetti delle regioni di provenienza. È chiaro, quindi, che compiono i lavori più umili e faticosi, dissodano le terre più ingrate, fanno i manovali nella costruzione delle reti ferroviarie, scendono per primi nelle miniere. Tuttavia, nonostante queste immancabili difficoltà, col passare del tempo trapiantano con successo in America i loro stili di vita, le loro consuetudini e la loro cultura. Parazzocco la merda! E che ne sai, ci stanno? Signore, ma ti vista mio marito? Ma sì, che sta? Ti lascio perso! Ma tu sei messa gli anni mezza fame, non trovi più! Ma che ne succede? Signora, ma fatto lo tuffo! Quella! Disgraziata! Ma non si sta! Sarà sicuramente formata la cantina per sapere per l'ultimo bicchiere. Ma cantina, ha fatto il marenno per la traversata, che dici a messere a passare? Come? Per un mese viaggio avanzano pure, eh? Allora non va a campana di toi, eh? Muovete che sta partendo! Non mi potesse avanzare! Tu America è solo qua! Ma ci siamo sta casa mia, la sua paese, e me ne paga me di cazzappà. Per chi lontana parte solo un mese, senza vecchio cielo, terra e mare,
casa mia, l'Italia bella, a chi lontana sta in terra straniera, e sotto la luce della stella, la sport di voglio e la moglie. E là comincia la malinconia, pensando alla campagna do sognare, a che la vecchia sante mamma mia, che a tutte le cose caldo passa. Era porta un favore, oggi si parte e c'è sta. Ma è tu che ha giunto, non vi impressionate, che non ci è appiccicato. Si sta già ancora passata perché sta tutto affarato, senti, che pure è spaticato, stanno sempre a muinare. Sono salito la scalinata, il tuo treno sono stato urtato, mezza folla mi hanno menato, come una sarda mi hanno inzaccato. Mi sono buscato 6 scappuzzate, 25 capuzzate, 115 buttate, tutti ci hanno scappato tutta. Ah, ci sono fatti questo e andato per tutto il tempo attraversato, figuratevi, che din la stessa giornata mi sono cuccato a letto malato. E che se il mio vaio a casa corre un po' per tu, e chi da dire chi non lo metto, ma ci è chiuso lì. Nuova prenata! Paravisa in terra, ma se io paravisa è chi stucca, allora l'inferno che sarà? O treno, mo chiamano comodità, all'anno la comodità, e quando c'è con questi comodità, poi passa a sinale, non è meglio che mi faccio camminare, ma magari posso tricò, ma arrivo sana da già arrivare. Però va già dicendo pure buone, caso per gente, tutte nazioni, 100.000 associazioni, tutte specie religioni, protestanti, mamottani, ogni religione cristiana, ci stanno i presbiteriani, cattolici romani, cantanti napoletani e i mafiosi siciliani, ci sta razza germanese, colonia francese, l'aereo, scustese, cinese, giapponese, turco, greco, russo, inglese, italiano, messicano, norvegese, africano, con comuni americani, tutto il resto, sotto gli occhi. Che tempo voglio, tu cazzo corro un po' per su, chi non dire chi non lo che sto facendo più con me. Un paese come Macchista per tutto il mondo non esiste, c'è una cosa grandiosa, sotto la terra tutto portoso, sotto l'acqua e
sotto strage sta tenga e c'è trasa automobile, aeroplane, palazza, gente piana, rinda manca un momento che ti fanno un casamento, che se un paese è meraviglia, e i padri non conoscono i figli non conoscono i padri, e quando loro sono diventati, stanno tutti rinda la casa buttata, roba che hanno il muto e magnata, o si devono essere accattate, camisa devono essere lavate, scarpe devono essere acconciate, e sì per caso, padre lo fa con commaziata, la per la venne arrestata, insomma, qua c'è stato di tutto, cose belle e cose brutte. E che se no vai a casa corrono per tutto, chi sa dire chi sono tre dopo il mese di tutti. E che se no vai a casa corrono per tutto, chi sa dire chi sono tre dopo il mese di tutti. E che se no vai a casa corrono per tutto. Per domandare di lavoro. Loro mi rispondettero che mi aveva una licenza per vendere mele e mandarine. Io ci rispondetto, ma scusate, ma venite qua, sono troppe persone che vendono mele e mandarine. E così mi mettono una licenza per vendere. Ci banana, so fannigola, non più like e non più paia, andai con la figlia banana, Ritterruano io furtò. Io sono come Sant'Antonio Schumec, mi accoglie pure le scarpe e tutti i figlioli di Mubra Street. Le scarpe che accoglie modestamente cullate non si possono paragonare. La gente non sa che per fare un mestiere ci vuole arte, misura e qualità. Quindi chi tiene caldo, viene storto e a forma un po' in deforma. Poi c'è una scarpa della piccerina, che è la più delicata, che è la raghella. E la faccia perdere un po' di tempo perché si è allargata. A mettere in tacco una settimana sana, ma passi in mare, passi giù e una volta fino a quando vai tu a da garzare. Fatto questo, non mi resta che da con l'auto. Mi son rimasto Antonio Schumec, e son che casa mia già sta venuta, a tutto quanto son che conosciuto. Caccia pensate ne mangiatura, che sto io non sapevo già, siente sempre a caiala, o Schumec se consura, è una chance potua. Voglia femmina sincera, che mi va se giorno e sera, che non tene mamma e padre, sino corre una palata, che ciò dico senza scurta, tu a me non mi arravoglia, o paese me ne torna, perché casto chi ne imbruglia. O Schumec se vonzura, è una chance mo che hanno saputo che mi voglio inzurare, tutte le guerre vengono a saccungere le scarpe a domenica. Chi va, chi viene, chi trase, chi esce, io ho business a me, chi mi cresce. Schumec, accunciatemi sta scarpa. All right. Schumec, ma quando è pruam, sti gonfiette? Appena trovo la stanza. Son dito, ma stando. Voi mi piacete assai, e sicurità, scienza varon chi è, ci potete subito scusare. Ecco mamma, la stessa scienza voi a me. Marina mi sembriava tutti i giorni. Poi con queste reghe sto spottato sotto la yard, e appena si arratiglia, ci ha dato quattro controllate sotto la panna. A così chi lavora, e i mazzini da vado a coppa ad andare. E io vado a coppa senza elettri. No. Ma cammino, vatti, ma vattene, ma vattene, non ti fare mai più che ne hai, capite che ne hai. Ma non volevo dire. Ma vattene. Ma non te ne vuoi che chance che muoveva da quella a me? Ma che cucco! Ma che cucco! Ma che cucco! Ma che cucco! E vuoi lo quartiere, ognuno stava già, e tutto il suo quartiere, voi siete a caia là. O povero quartiere, un po'
chiunque avrà, come se tu mi spiedi, se ammucciate già. In della giornata, sa fa quattro ciambù, e cinque in giornata, non serva niente più. Perdemo sta a cercare. Nessuno sa quanto è brutto sto mestiere, mannaggia, io non che mamparei per lì. Ho bisogno di tenere sempre aperti a ciò che le ha fallito lì. Tagli i capelli, stamana sana e stai sempre che vi la mano. Una barba va fino a fine, nata le affabile e contropile. Uno venne, Barbì, ha lisciato questa faccia. Bene nata, tagliate queste mussacce. Barbì, la barba voglio rasarata, tagliate le pile interne e vi do rasa. E presto, piglia la forbice, la sto rasura, le taglia pure e vi la coppo. Però in questo barbarismo, per darmi il cervello, a centenare venne una seghella. Ci stanno certi figlioli tanto aggraziati che certi voti mi fanno fare un peccato. O più brutto è che ci stanno certi vecchi che spugliano facciano in ma non potevo non buono le lisciate da sentire e dicere Barbi, ma facete una insaponata? Beh, tu sa, c'è che... licenza, ma qua te non bello so che banale. E meglio da vendere a Nanza all'hotel in tonno. Ah, e mentre per lì, si avvicina una guerra, una femmina, vicino al bancarino. E guardai tutte le banane, guardavo, guarda. Poi ne pigliai una a mani a bananato, qua sotto, miso. Poi mi guardai e dicette, io l'ero in moccia. A banana mia è moccia. Getta, please, signorini, a banana mio freschetto! Chissà pure essa che avete capito e facetta tante chimistrille, ma tante chimistrille che pure le banane sono frasce d'aina! Io, per non fare questione, se no vorrei concolisse e mi chiudere in tabilla, ma niente alla cantanna! Si banana, so panicola, don't you like it, don't you buy it? And they call me the pink banana, pretend one of your for fun. Ciumè! Mi vuoi mettere tutta la capota che si scarta? All right. Thank you. Ciumè! Ma è vero che vi volete insurare? Io sì. Eppure ci stessa a femmina che fa bufuglia. Forse scuola. Very good. Vuoi vorrei che mi vorrà che la ciascuna la figlia. E facile a me la mani che ci voglio parlare. Non ve lo siete adunato. Ma te li dai forza. Forza passare. Siete voi. Oh, a capo siete messo a paura. Che pozza essere a ci? E come? Non mi come a me, se può mai mettere una mocca la spannata come a te? Mamma! Ma bella contraparte! Sto bucurone australiano! Vabbè, ciumme! Tu sei venuto da America, ma sempre solo gli anni e la sigla! Ah, mi fermo in acqua, provate, levatato! Ciumme, non sai che le cade a me? È stato un infrascamento completo. Non che ne sai? Ma è venuto a segno, però. Morning. Ma sotto, chi sta? Logan, te ne fanno? Raffa, muovi! Raffa, c'è stato un polizio! Si muove, capì? Vaffanculo! Vaffanculo! Mi sono buttato andare dietro quando ci fai caccia a tutti quanti. Ma capì, sai capì? Poi, ecco fatto, va bene. Hey you vagabond! Not like for me! And to woman otherwise! How do you want? Come on! Get up! Get up, shut up! Shut up, you two! Shut up! Fuck you!
you. Come on, get up. This is the last time I warn you. If I catch you another time sleeping on the park, I'll lock you up. Now get up and go away. Big one, time go. I want soon and without talking. Understand? Yeah. Ta-da. Ma dico io, non mi potevo! Ok. Ma dico io, non mi potevate chiamare più! Niente ti vedi! Chiamami sul quartiere sottengo! Fammi! E voglio te chiamare! Raffa! Ma le andate a fornire! Ma voi sapete se io cado in un mozzo che si ammostraccia! Tutti i bumi con mamma, sfaticati, fatiente e nulla facendo, a me formare l'associazione per difendere i nostri diritti. Raffa, ma tu quadri il tuo difeso? Raffa, parliamoci chiaro. E parliamoci chiaro. Tu fai schifo. Chi io? Tu fai schifo. Fai schifo. E faccio schifo. Ma poi ci capite, sai la variata, sai che la faccio lavare. Ma via, capito? Io non tengo molto uno obbedente di certezza. Stamattina mi trovo buono, aspettatevi, te la faccio gratis. E va buono. E big short. Mi sa me non dice mai, te la faccio gratis, sai. Ma che tu hai sordi, La giurna lì da Barbarigio, ma è una femmina assai aggraziata. Barbie, e Camilla voglio essere tagliata. Io subito la giobba l'ho già fatta, deve essere stato soddisfatto. Quando a tempo è trovato un giovinotto, tanto ardito. Niente di meno che l'ero marito! Tu! Ti sai che mi vieni a da già ammazzato, hai capito lungo la viva tagliata! E si risponde, ti non da te, sta dispiacere, non so stati, è stato un partito! Mamma, perché le cacciava di buttare a me che sono finito soltanto a te? Ca! Io rimorbono su te, ma marito va niente a c'è! Mi stava mutando di spalla, meno male, che l'era senza palla! Marito mio, che si sono afferrato, mi sono riso, capitato! A tutti i due la giovane non ti è tutto ammazzato, e l'ha già avuto! Quando si credo di sei stato poco che con un muro polizia, allora c'è che ora un dolore rompo, ma non sta da me! Ma rata una pulizzata a sti scarpe. All right. Mamma bella rogarma. Che figliola formosa, cianciosa, zuccosa e buti rosa. Sciume, ma ci portate pure sta scarpatella. Ah. Perché me la vita allarga. La scarpatella è nove e mi fa male assai. Ah, very good. Mamma bella rogarma. Mamma viene una sincopetta. E che facite? Tremate in cappa per mia! No, signorina, non sono io che sto tremando. No? Che le asco... Le asco pezzi. Che alla vista del coscio vostro, che parlano le colonne in bronzo. E domandate elettriche, e domandate... Allora, ma potete allargare? Ah, ma scarpatelle che faccio purtroppo! Ah! Ecco, ma no, io tengo sta 10 formule. Uè, e non è troppo rossa sta forma, a scarpo dall'amico, che lei è così pezzerella. Non preoccupate, signori, che ci penso io. Io ci faccio prima una bagnatina, poi una asciugatina, e poi ho fatto un po' grinta e fuori, che la forma trasa. Ah, e va bene, e mi raccomando, allargate a me la bocca, e facete a me la brezza a brezza, perché mi sei... Very good, va bene. Avete fatto? Signor sì. Quando mangiare? Oh, e che volete, papà? Signori, io sono chi caccia papà? Vuol dire che quando ho venuto a ritirare la scarpetta faccio il mono. Thank you. Goodbye. Thank you. Goodbye. Thank you. Ma non sono morto, ma non muore più. Sto facendo tempo a respirare,
e dico mi sposa italiana, perché si può una figlia americana, qualcosa sembra brutto può spuntare, e perciò c'è già pensa, hanno voglia da Luca, o Schmeck sponsorà, e una chance vuoi tua. Chi si piglia su Schmeck, ogni casa fai obbec, se a viola mi va bene, ma darà che la cade. Ma figlia italiana, che sto di che ci vuoi una volta, ora si è un'americana, basta poca tenatota, o Schmeck se vuoi un'sura, è una chance molto. Ma com'è possibile? Com'è possibile? Ma anche i paesani mi vanno a cattare banane! Non è possibile comunque lasciare il marciapiede davanti all'hotel, il tonno! E me ne attaccunerà! Eppure là, mentre stiamo venendo, si avvicina una ghella vicino al bancariello e si guarda tutte le banane. Poi all'improvviso ne piglia una mano e avvia a mani a banane, a coppa sotto miezza! Poi mi guardai e facetta, e guarda in bocce. Pure che sta banana mia in bocce. Ma sta americana grazie e banana vanno tua. Comunque non va a portare l'uomo su cenetta una piccica pure in mezzo a cunelanda. E in manietta pure là. Ma mo che sto venuto a mulbere stretto, prima di cominciare a vendere già a trovare un paese. Uno solo che mi dice stuare in bocce che significa. Uè, senta, ma sapessi a dire che significa arimoccio? Che ci non sfaticate non mariuolo, tu, che non potete non parvire, guarda come mi ha combinato. Ma non è mica chi va a strambe, che te ne faccio un'altra moccia. Ma che ne faccio? Ma guardate, non c'è niente da fare, non c'è niente da fare, ci vuole pazienza, coppa sta terra, picciò. Quando può succedere una cosa che sto stato pigliato gol, non bestemmiate, no, ma rarita e cantata. Ci banana, so panicola, don più like e don più buyer, and I got the big banana, return one your for bar. Ma com'è possibile, ma ci girate tutto, quartiere non sono riuscito a vendere una banana. Anzi a dire la verità una sola, ma ce la girai con la tagliata. Ma com'è possibile, ma che sorta a me, ma quali sono? A fama! A fama! Tutta la mia testa! E che da già dicere, Raffaele, la vita è dura! E peggio una mezza solo con macchina che metto a Schmeck! Ah, ve la dicere proprio a me! Ma come si può? Oh. Come si può fare? Pura America, tutto aumentato! Oh. Il cibo aumentato! Oh. E vestita aumentata! Oh. La famiglia aumentata! Ancora! Che già fa? Mi è capitata una moglie che solo si guardano poche ciume fanno figli! Ma qui quando ne si? Siamo arrivati a duro, cioè. Dai, c'è chi la volta giù. Ah, ma questo non è niente. Oh. Teniamo pure un cane, un uiatto e certi zoccoli che sta posto. Ah, perché pure è tanto le zoccole. Raffaele, ricordate una cosa. A Dubai vai e zoccolo non mancano mai. Sì, ma cadene ne baffo. Ma sempre zoccolo su. Hai pure hai ragione. Certi poti mi vengono certi nieri. Che pigliasse sti banani quando è venuto. E pigliasse sti... Oppa che lui! Sorry! What's that? Io? Yes? Così piccole banane! I understand you! Ci chiama Pils! What? Si seccatene bene se non ci pezza a banana! Shut up! Banana? You are a mooch! Shut up! Tutto a posto! And you, get up! Come on, get up! I have to talk to you. You have to stand up. Lasciato. Okay, shut up. Lasciato sta. Andiamo a chiedere il panno. Pulita a cattare il panno. Non c'è pazienza. Mi tengo... Mi tengo la giava là, che sì. Tengo una moglie americana, la giava. Ha rosso, quindi io tengo che passa per sotto e casa. Sì, ha rosso.
Ma credo che passa per sotto e casa. Sotto e casa. Ma non capisci. E casa a coppa, trena sotto. Non trena sotto. Allora, lo E ci ho mandato polizia. Polizia. Che si è pronunciato. Si è americano, polizia. Originale no. New York polizia. Guarda a me, a chi vuoi. Sopra. Siendo papa a me. Senta io. Sì. Senta a me. Sì. Sì. Il mio cugino. Sì, sì. Il mio cugino. Cousin. Brother cugino. Brother cousin. O fratello cugino. Siendo papa a me. Vamo fa perdere l'ordine. Where? Where? Io. You. This. You. This. Yes, yes. Ci parlo, parlo. Ma ci facciamo, Stoni. Siendo papa. Where? Where? Io. You. Prendo il treno. Che passa per sotto le case. What? Ma quale uomo? Ma che diavolo? I don't understand you, please repeat. Police American. Yeah, original. Original, yeah. Da, original. Police, sorry, brother. What? What is the question? Where? Io. You. Prendere the train, the train. La train, la train. No, la train. No, la train. Non ci puoi stare. The train. What's the Passa sotto le case! Tu! Ma che stupido! Ma la
I got it. You're looking for a substation. Can you are looking for the substation. Listen to me. Listen to me. Okay. Cross the street and turn right, okay? Turn right. Cross the street and turn right. Continue until you'll find the first stoplight. You know stoplight, the green, the yellow, red, the stoplight. No, I guess the see. Stoplight. Okay. Turn left, keep going at 1, 2, 3, 4. What can you do? The fifth street light. The fifth street light will find Broom Street, remember, Broom Street. Ah, si, si, questo si, questo si. Broom Street. Keep going for about 100 meters. 100 meters. Sicuramente. Okay. 100 meters. The subway station is on the left. Okay. Understand? Okay. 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 You know you have to pay. You know you have to pay 7 cents for your now. You don't know what's the matter. Please, sir, speak to me. Oh. You speak English? Speak English? Yes. Sai parlare americano? Americano, very well. Very well. Come si dice americano? Sono americano, very well. Very well. Listen to me. You know you have to pay 7 cents for now. Yes. Right, la diligenza fa, dai. Ma qua diligenza fa. E cai. Ahi, ti capita, ma va 7 sordi, può su bue. Su bue. 7 sordi. Aitto presidente la compagnia su due ragione uno sente tanta fatta che cosa fe a compagnia terra si pulita viaggiava si da una guerra ma sempre forna si navava. Ma c'è venuto quello poco di roba che tenne dal mio paese mio.
No, sta terra non fa per me. Una terra straniera, non capisco nessuno. Solo a Ciccino capiscono poco e quando parlavamo facevano solo guaia. Non è cosa, non è cosa, una gioia che l'ha accatta passata, accatta passata. Ma che tanto ti faccia fregare con me. Hello, Charlie. Hello, Grant. La prima cosa, non mi chiama Charlie, io mi chiamo Carlos. E capito, no? E per secondo, invece di fare la massa 50 per me, sassia, perché non scattano in casa come scattano tutte le sante tu? Avanti, parla perché? Parla perché avanti? Parla americano! Ammazza americano che ti strarino! I don't know, non lo so come si dice in America. The biggest accident, la più grande sventura for a woman like me, per una donna come me, è stata quella di sposare, was to marry, un italiano analfabeta come te! E se io sono una italiana analfabeta, tu sei una pazza americana e te devi chiudere nella pazzeria, capito? Parla americano! Una pazza americana! Tu sei una romance, pazza americana, e ti aggiungo, strinda la pazzeria, e capito? I don't understand what you say! Non ne capite, ma ti faccio capire! Pagliocchia! Be careful with your language! Controlla le parole che ti do uno slap! No, noi diamo un flamso di merda! Parla americano! Ti tocco un calice nella bocca dello stomaco. Stomaco, che hai? You got what? Be focused! Ah, daccio fottuto! Parla americano con me. Ignorant, be focused, italiano, pumpkin, zucca. Mazza, be focused, italiano. Ma anche che si sa. E anzi pazienza, io non spicco come spicchi tu. Ma io non posso humble myself, abbassarmi fino a te. Andava a sciassa, tu già sei corto, altrimenti se non devi andare sguacquizia. Parla americano. Non ti lasciare assai, tu già sei corto. Se no ti vieni squacquetti, piccola, little, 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 like a nabra l'America, c'è un sai? What a rascal, che mascalzone, I'm tired, sono stanca e ho male testa. Ho male testa e piglio di una pinnola. Parla americano. Prenditi un cacchetto e vatti a toccare, go sleep, Chissà quanta parola mi sta dicendo, sapete che non ha capito? Abita a sgomme sangue, e così invece ho preso prima di pagare a singa, ma è già con questa soddisfazione, schiatto! Gatto! Ma ti ha amato drago! Ma va a fanculo you! Mother, sister e tutta razza you!
essi e stonchi topi. E che se lingua giapponese, vogliono. Una volta ogni tanti mi sfochi. Meno male. E me ne vachi in cima a tutta la montagna. E dongo un paro di allucchi che nessuno mi senti. E tre, quattro cavati in fronte all'albero. Santa Francesca Saverio Caprini, patrona degli emigrati in America, mietteci la mano d'oro. Dopo le cavati stongo un poco meglio e me le tronno. Ma arrivata sulla soglia della casa mi saglie in canni un nurego e mi assetti un'altra volta. E là mi trovi lì, come mi eri messi. E le 100.000 volte meglio se sta lettera non arriva. Ma adesso basta con queste cose triste. Parlammo di cose allegre. Ma per noi che hai, a come ci hai? Quanti mi mandi soldi a palate che avevi detto di fare all'America? Per mo oggi ho fatto solo le palate. Qui siamo in Kikin. Chicchia! E sta visto come sto un guaiatica, che famiglia rovinata. Ti manni a sapere che la nostra grapa ha sgrapato e ha fatto 5 capricci. Tutti con le corna in capo! Ah, e mo che sto fatto che ben a dice. Dovresti vederli come sono belli tutti insieme. Parlo proprio come parevamo noi quando tu eri qua e non eri là ancora dove sei mo. Lo può essere che non deve istruzione, lo può che la capa non lo aiuta più, ma una lettera come a questa non la scrive neanche più e zuluna. Volessi dirti tante altre cose belle, ma è meglio che mi affermo. E forse è meglio che stongo una zuppa e zuluna. Anche perché mi sta venendo la bubutria e devo andare a dare 2-4 capate sulla montagna. Ma chi mi ha cercato? Chi malarita a me di venire all'America? Tanti affettuosi saluti da tutta la famiglia e anche dalla tua che mi hanno detto di mandarteli a te, che a me che stai là. Tante salute anche da Peppiniello Italiano, zia Sofia Cucigliera, a Cumarelle Marigliano, Vicenzi Scopia Chiazze, zia Mariucci Scatezza, Don Milichi Pullariello, Luisella Portamulina. Ci ha messo tutto paese! Gigina di Patacca, ma mi scordavo, e zia Rosinella la lupa. Di abbriaccio e ti vaso n'goppa lusso. Goppo calletri. Tua affrezionatissima. Affrezionata, ma no, che la... No.
va bene America. Noi eravamo paese, cociuccio porca grava e a soragnese. Ma è la svenza, che hai faccio cosa sono, non sapevo che cosa vuoi, mi sa mi sei più peggio là. Scarpe senza sole, un labido stracciato, tutto cosa fora, e assieme a me, e chi ci sta? E non ha rappalà, e chi tocca? E si chiama Manachella. Ma proprio mamma scritta che ha fatto figlia grave, tutto dove torna in casa, chissà sta lettera va bene a dire. E quando sento fritta vicino a me questo sta, e chi lo dà? Il capace se solo paese. E per il suo partito. Bravo! Il candidato Brown si sforza giorno e notte. Henry, si pensa che non si sforza stasso! Io stavo scendendo con cosa stasso! Lui si sforza giorno e notte per fare tutto il possibile per voi. E no come hanno fatto i suoi predecessori, i quali vi hanno buffato dei chiari e non hanno accucchiato manco un saggio. Grazie. Lui! Lui! Da tutte le manifeste che vi ha fatto accercare per tutto quanto è buono di muovere scelta, mi ha detto che si impegnerà per sollecitare i lavori della pazzeria, della scuperia, per gli scopatori e della scolaria, per dare a tutti quanti una distruzione. Una sarà la distruzione! Mi ha detto che deve che si interesserà pure poco campo santo e per tutti i morti e per tutti i morti e per tutti i morti che d'amore. Signore, signore,
che tutti i morti che tenete senza campo santo. E per dare un asilo, un asilo a tutti gli scorpani senza a tutti gli scorpani senza genitori. Quando sarete chiamati alle unioni a votare bene, e se fatevi di cecca, un grande e meglio a voi! La stanno chiamando! A mia! Ok. Paesana! Non votate più quel cecchè brano! E perché? Se dovete dare un voto, andatelo a Tommy Smith! E' partitico democratico, perché chi se è meglio che l'altro! Ma cosa metti la rimarrà? Tu sfrutta me, sfrutta te, casa, sfrutta ma che sabato, che tu sfrutta cari, sfrutta.
No. Dire, se sei che lascio. E vado subito a fare. Ma non c'è raggiunto. Capozzetta osanga. Quando stavo a Napoli, può farci la casa, l'aveva mamma. Ma che sta mandando voglio che in questa grande melanucca può far tornare a casa? La già cercando per tutto essere, la già cercando. L'hai trovata? Niente, mamma. Ha giocato a sciopper spingola spingola. Ma è papà? Manca lui. Ma tu chi ti stravivo sai? Sicuramente trovano poste fatica. Come no? Sai che te rico, piccere? Chi non sarà talmente ubriaco che non riesce a trovare via la casa? Mamma, non c'è nella neanche se io figa con l'occhio mio. Oh, e invece c'è la Gregora, figlia mia, c'è la Gregora, c'è la Gregora. Che pensai d'andare a Broadway? Non c'era stato mai le cannavole. Mi avevi l'ampatella, c'era una caialla, mi c'era le cervella, ma forse a lupa. Forse una casa lì, ma voglio andare a cuppa. Ma non sono asciuta ieri, non caccio più addosso. Ha fatto male, io credo, per l'ultimo bicchiere, chi mi fa una cortesia, a mira a casa mia. Trovai la night girl, mi disse mi muoio, parevo tanto bella, mi date rosse tu. Quasi le cercai, non mi ricettano, ma sa come da saia, dicendo che ha tuo. Forse ma casa mia, voglio andare a buttare, me ne sono asciuta ieri, un taccio quanto su. Ha fatto male, lo credo, quell'ultimo bicchiere, che mi parlo cortesia, a via casa mia. Di quello che l'ha metta tu hai un don pipetto che mi vuoi sparare. Questo sono un signore da già sparare, però cercami un favore prima mi rigo può. Guarda ma casa mia voglio andare a buffare, ma non so asciuta io un taccio in quattro su. Mi ha fatto male, io credo, quell'ultimo bicchiere, chi non parla per cortesia, apri la casa mia. Quell'ultimo bicchiere mi ha fatto di stupa, sombria graiera, che bella che sta qua. La polizia mi disse, scusa, da già arrestato. Il signor polizia, ricetto un guario uomo. Forse la casa mia, poi alla cuba. Ma ne so asciuta ieri, un taxi più addosso. Mi ha fatto male, io credo, quell'ultimo bicchiere. Che mi non parlo con sordesi, ah, la casa mia. Letto 18° emendamento della Costituzione americana. Coming into force in the 16th of January of 1920. Entrato in vigore il 16 gennaio 1920. That prohibits inside the borders of the United States. Che proibisce per dentro i confini degli Stati Uniti. The manufacture, the sale and transport for the sake of consumption of noxious spirits. Oh, oh, ma che stai facendo? Stai andando a fare con noi! Ricca lì! And sing the
the article number 8 of the above mentioned amendment. E visto l'articolo 8 del suddetto emendamento, the punish whoever is caught in drunken state in a public place, che punisce chiunque è colto in stato di ubriachezza in un luogo pubblico, this court sta corto, pass a sentence of 30 day imprisonment and fines you $100, condanna a 30 giorni arresti e a un'ammenda di $100. Have you anything to say? Avete qualcosa da dire? E porta a casa mia, ma poi è ma non so asciuta ieri, non sa che più addosso, mi affaccio ma ne ho preso, quell'ultimo bicchiere, che mi fanno tutto il tempo, a mia casa mia, non mi scendo, questa soppa? Yes, perché non pulite? Shut up! Quando spicchi tu fai shut up! Ho saputo che in questa street va girando brutta gente e può essere pericoloso per una uomo e una donna come siete lei. E dato che io sono una persona con un cuore tanto, da questi momenti in poi non dovessero avere più paura, perché ci sono io che vi protegge. Ma chi vai che voglio essere protetto? Shut up! Quando spicchi tu fai shut up! Per questo business che ti faccio fare, mi devi tenere astipato una bottiglia di liquore che ti tengo io, naturalmente. E quando viene una persona, mamma mia, voi ce l'ha fatto. Scusate, siete voi la botta di questa zoppa? Ah. Ah! Io veramente ero venuto per parlare con la botta di questa zoppa. Ma visto che ha già avuto un piacere, mi contravo, dicevo che spicco prima con voi. Sentite, veramente io stavo parlando con una donna e non credo che sarebbe il momento inopportuno. Bravo, perché non mi ne avete... Sciarrappe! Sciarrappe! Quando spicca due uomini e maschere, la donna, come si dice, diventa una cosa incraccolabile. Vedete la donna incinta, perché è proprio da metto di Leo della sua sciocca che dobbiamo spiccare. Bravo, io dove ne andavo a fare? Sciarrappe! Ma tu non conoscevi che ti faccio fare 7 caprioli e 8 tasti mortali? Stavo se tu l'hai questo, sono a vostra completa indisposizione. Quando stavo all'Italia mi chiamavano Salvatore Sparafuoco. Ma mo che tengo a New York mi chiamano Selvi Cool. Tengo 13 di settembre, 4 gravate, 5 ferimenti e 8 uccisioni. A mio paese mi chiamavano Gennarino Cane e Prince. Che a New York mi chiamano Jenny Bulldog. Sono stati 5 anni carcerato, 3 appoggiati, 2 sì, un avvertimento speciale. Sì, San Pietro e San Paolo, allora. Quindi, da persone positive come noi si fanno pochi spiccati. Spicchi! Ma voi ho capito o non ho capito che tutto è storia, barberia, muovo un piccinetto e clubo che stanno rindendo il quartiere ma per te. E di conseguenza anche la bossa con tutta la shoppa. Ma voi ho sapito o non ho sapito che precedentemente in questo street c'è stato un change. Chi c'è stato? Un change, un cambio di posto. E da questi momenti in cui si fa quello che dice Jenny, ti mettere paura. Punto. Se tu non fai della catenica ti vengono un mozzo come mangia proprio dell'uomo. Non lo so perché mi sei stupendo, se non paga la catenica ti chiamo un cazzotto che ti faccio fare tutta la stagione che tiene un ma non lo vedo, visto se non fai della catenica ti vengono tante che li palate che ti faccio stare tutto brutto le mulignò. E ti faccio che non fai fatto, wow. Wow, ma sapete che mi state spastoriando? Sti due buffoni, schiaffiero, uappe, cartone, quanta chiacchiere mi stanno facendo? Che stanno? Tu, si non manicchi senza prore, po, proteccio me ne. E tu sei l'ultimo lampione e mulpo la street. E mo, si non veniamo,
Quando è vero che esiste San Gennaro, ma hanno ospitato a tutto il paio. Iatevi! Avete capito? Iatevi! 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 Iamungen! Se mi si troppa paura! Morte fam, sfaticati a dormuto, mo stanno tutto ingallattato a fe gangster. Stai frisco si crede che va onestamente che fatica. Non ti ha di magesto? Ma che adesso? Sono venuto due uova a fare due sparate qua. No, e perché? Perché no, voglio fare tutto quanto è gangster. Nessuno più può faticare onestamente. Ragione. Oggi in America mettete a fare un moonshine, imbastocchiare vino e whisky e poi venderle contrabbando e fatta fortuna tua. Dico piacere sto proibizionismo, ha più bella invenzione a sto paese. E mo è meglio che me ne vado perché tengo sangue in capo né giornata. Avrò ragione. Questa avrà giù, non puoi! Oh, Maria mia nata, mangiamo ci sta magari prima che comincio o comincio. Ma spuente! Azzo, ma sempre presto questo, no? Sì. Ecco fatto! Oh. Una a te! Grazie! E nata a me! Figlio! Ma raccomando, sciarravaglio prima carta e dopo di tutto a Maraglia, capoi? Now you get up everything that is on the ground, understand? You Italians have got to learn another our streets. If I catch you another time throwing your trash in the street, I lock you up and I take you in front of judge, understand? Come on! Carait! I think I'm going to put a carta in there. Tu vuoi con un po' che carta in there? Si è furato roccio qui! E che può fa? Il nome ricana comanda! E può fa quella che può! E per questo quando viene un italiano può essere pur nulla, ma per loro è sempre un emigrante! E qua pure, ma io ho sbagliato! E che se croi! Ma non è giusto però che non fate questo! A mortificare a due italiani! Ma voi volete sapere perché? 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 Perché si manca fu! Tu senti a questo vicino a noi caffè! Fino, parliamoci chiaramente! Caccia stanno italiani che hanno fatto sbagliare il mondo sano! Hai voglia a te! Per esempio, nel ricello, fatelo palanò! Quanta gente c'è chiuda palanò! A tutto quanto hanno fatto dietro front! Sulla Napola! È arrivata! Come on! Ma chi se l'hanno capito o non l'hanno capito che l'italiano si può potrasi pure un parapisa, pure si sta lontano, e pure uno c'è trasunto. A chi è? Nando Alighieri. Lui, ma lui! No, ma io non so che c'è una cosa così. Marì, lui ha sfugato. Marì, lui sfugato. Poi lui mi ha fa sfugato. Marì, sfugato. Senta, ma tu sai o non lo sai? Che questa è la terra nostra! Ma tu sai che se non era per un italiano, Cristoforo Colombo, che scopriva questa terra nove lì, ma non me la piazzava questa banda di broccoli! Dopo che sto pochi un au! Io non voglio parlare male dell'America per l'amor di Dio! Questa terra tanto ospitale. Ma perché quando si tratta di parlare di un grande uomo italiano facete sempre lecce da mercante? E poi dicete chi se non è italiano? E vado da là, non puoi sentire, da là. Io volessi sapere perché. Perché? Perché fanno sempre così? Ma ce lo so io! E hai ragione! E quando riesci a cazzarci con l'Italia è picciurella! Ma da cazzo certi capodanno, dopo da fare il video a tutta la grande nazione! Bravo! Tu stiamo ci sta marendo, noi! A che se basta questa maricola? Che ti ci ha fatto? No, non c'è fa mangiare! Ma sei tu,
pensavo che ero polis. E caga se può comizia. Sì, e caga se può. Ma perché non lo sapete? No. Chi tu io comincio con sacche e vanzetti? Ah, sacche e ragione. Non si adini, non si adini. Io esce qua fuori, ma come giù comincio con sacche e vanzetti. Chi li dico sono state condannate a morte? Sì, ma ora stanno cercando di salvarli. Ma chi non dice che hanno ucciso pure però? Perché non dice che hanno pure a rubare? Hanno pure a rubare? Ma non decide più fossari. Che lì di poveri disgraziati, la verità, non hanno fatto proprio di niente. Ma tu che vuoi, a me così mi hanno detto, io così sto dicendo. E allora perché condannano a morte? Perché quanta gente è stata condannata al culo, ma allora pure erano innocenti. Poveri cristiani. Poveri cristiani. Ma non si può fare niente per salvare. E perché è che si stanno facendo tutti questi comizi e tutti questi protesti? Speriamo che servono a qualcosa. Sentite, però è proprio un peccato, ma hanno morto due padri e famiglie senza niente. Speriamo che Maron non lo facesse stare. Altro che Madonna, noi dobbiamo essere noi a combattere per farli salvare. Tanto più che sto italiano con Mannuglio. No, ma chi è il popolo proprio lei? Picchia se uno è innocente, o italiano o americano, stava a difendere sempre. Hai ragione, sta arrivando il sindacalista. Amici, voi già sapete lo scopo che ci ha riuniti qui oggi. Noi siamo qui per difendere una santa causa, per salvare due nostri confratelli, Nicola e Bart, che per un errore giudiziario sono stati condannati a morire sulla sedia elettrica. Noi dobbiamo protestare contro questa ingiusta condanna. Ingiusta, sì, perché tutti sappiamo che al momento della tragedia i due condannati, Sacco e Vanzetti, si trovavano molto distanti dal luogo del delitto. Voglio ricordarvi l'ultima domanda che il giudice ha fatto loro. Avete nulla da dire prima che la vostra condanna alla sedia elettrica sia resa esecutiva? La risposta è stata sì. Sì, dobbiamo solamente dire che siamo innocenti. In tutta la nostra vita non abbiamo mai ammazzato, non abbiamo mai rubato. Abbiamo lottato per la giustizia. Noi veniamo condannati perché siamo anarchici. Anarchici italiani. Noi veniamo condannati perché siamo anarchici italiani, ma non è per questo che dobbiamo morire. Ed ora amici, alziamo il nostro grido di protesta. Se Nicola Sacco e Bartolomeo Vanzetti vanno a morte, cosa commette la legge? Un'ingiustizia! Cosa sono i due condannati? Innocenti! Cosa aspetta a Sacco e Vanzetti? Il perdono! Oh,
credite, mi sono scucciato. Era meglio quando ero barbiere. Mo sono ricco e sto chino di pensiero. Non lo faccio per squarci niente. Tengo quasi un ponte brillante. Sono padroni se sette palazzi. Tengo tanta neozza in piazza. Che mi imbroglia, si la già guardò. E mi imbroglia che già fa. Si brida a casa mia, fa la casa da mamma. A migliare cristiane, ma mi vedo un altro po'. Ma però la madre lì, conosco la meglio gente. Quando voto presidente, nella casa mia maglia. Quando il presidente degli Stati Uniti, presidente, ma non ci mangiamo nel basso, non fa solo anche per me. Tenga casa che non è per dire, non abbiamo più ricco signore. Per girare ci vuole quasi 2 ore, pure lo carro ci può camminare. A mobili mi costa una somma, tengo mobile tutto su stanza. Tengo 114 stanze. Chi non mi crede, non è sta casa, non è sta conta, ci vuole lo carro. O dirà 6, o dirà 8, o dirà 24 per girare, che scherziamo. La casa in mezzo, tutti i chilomari, quando c'è certo muri di una casa in mezzo a me, sto pieno di dollari, 20 case minima, in stato, un muretto che adesso non so come a porta canuola, scherziamo. Oppoli, what time? Vi ha parlato, dite. Oppoli. Chi è? Sto qua. Che è? What time? What time? Ah. What time? Voglio ma si dà la torna tu. No, no. Ma perché what time? Adora così, what time? What time? What time? What time? What time? What time? Ma faccio un ricercatore? Bravo. Allora mi hai chiedato what time? Così. Set it fine. Thank you. Ma che l'orologio non me lo dì? Niente, no. E prima parte della casa che te ne rompo 75. Allora, bravo. Un gesto prima non ci credi, che ci sono fatto lì. Arrabbami, arrabbacchi, non la tengo 10 servitura, 25 campanella. Se qualcuno non mi creda, ma non è stato onorato. Ma mia casa è aperta a tutti, se per caso non ci stessa. C'è mia moglie, fa lo stesso. Che subito va a fare. Ma venuto mi chiede la ticchetta, venenata ma tu andi a mazzetta, e non lo posso dire no, meno male che non ci vado, 1000 pezzi per me non sono niente, 500, 600, 800, tutte quanto stanno, che tengo così, ho pieno di dollari, che c'è? Sono venuto da Napoli, fino a qua, munnuzzare le porca, ma sono pieno di dollari, anche il battito, ci faccio un sacco in sito, proprio da passare in nero. Ma ho pieno di dollari, ma che ci rubare, perché si può rubare, ci rubare, ho pieno di dollari. Tanta gente ha roba e te ne do la roba pulita, anche i dollari pulita. Caccia fa, anche i soldi è così. Grazie vecchio, ognuno mi scrive, ognuno mi dice, oi, quattro per la strada. Prima non formava nessuno, era una scuola, ma lo stesso piano di cavata fuori. Ma invece la roba qua, qui, dite, caccia, te ne hai. Tecca per un dollo, tecca che sto battendo, mi dollo tutto qua. Quando è che appucciamo, di un dollaro a me, dietro, di botta così. Senti, i dollari mi sono tuoi, su, e senti, va bene, non pensiamo la zia. Ma io, ma come fai la fame? Ho scritto con Mario, mi dico, allora se riesco a leggere il saletto, con Mario sicuramente mi sponna a demà, una ogni tanto mi sponna. Allora ne so, Dumbo, allora ne so sicuramente. E andiamo a vedere, e allora, me è il presidente Voti, vengo lì a leggere una lettera, state scherzando, a me, chi vengo lì a leggere una lettera? A America. Poi canto, io andiamo a vedere, al signor Mister, e capite che chiamiamo? Mister, quando si andava, gli andavano Filippo, mocca Mister, Mister Filippo Buatta. Buatta son chi? E non c'è mai nessuno, mi fotta, mi sto pedito, non troppo città, se è buco come una vita. Se Dio c'è mai nessuno, buono, levano, quando è? C'è tutto, quando. Ma perché volete cambiare buatto? C'è mai una buona. Ma che stiamo facendo? Non è una sola, qualcuno che la buatta è solo per me. A me non piace questo, è scherziato. Ma, signore, non mi ci sono mangiato, non leggo, non mi chiamano.
signor mister Filippo Boatta, numero scritto il loro, che fai numero scritto, compadre? 71, avete una parola, mi sono una parola, 71, 71, come si può fare? 71, compadre! New York Street, New York Street, come sei pazziato? New York là! New York è là, se tu non trovi un paese, se non vuoi la nave, per il capo c'è la nave, ma New York Street, New York là! Quando siamo arrivati, siete trasso tutti dalla mia, per me non me lo vuole! Adesso hanno pazziato! Carissimo Don Pifì, carissimo Don Pifì, mi dice parole, non Don Pifì, Don Filì, Don Filì, Don Filì, Don Filì, Don Filì, ma che sta? Ma che sta fermato? Don Filippo, con morto Pifì, morto Pifì, morto Pifì a me, non no. In aggiungo, ma non le fanno, dice non è morto Pifì, ma lei è morto Pifì a me. E quando è morto Pipì a me, non lo faccio, non lo scherziamo proprio, lasciami portare la tua ragazza, molto Pipì, o Pipì a casa, c'è da accadere, piacere, può passare lì, molto piacere. Vi faccio sapere che io sto bene in salute con tutta la mia famiglia, e lo stesso spero si sentire di voi, sta donna, mangiate tutto, per qua. Ora mi dovete fare, sentite, ora mi dovete fare il favore, i mandanni, sentite come si può fare, non sai già, 8 milioni e 8 per il mannastro e fanno sindaco. Hanno schiattato una pupatella, che sa? Voglio questa? Che sta? Un po' di raffreddore. Non sa che tutto non si scalino. Un raffreddore. E che hai fatto uno sturlupo. Esatto. Niente sì. Di meno perché l'hai fatto proprio un oppo sindaco. È capitato. La stessa cosa, hai capito? Se per un oppo sindaco, figuro che ho parlato il numero, che cazzo con me. Sette cose. Va bene. Mamma, a più presto ve li mando a dietro. Ma vado proprio piacere, allora mi vado a mandare inizio. Ma da mandare un corpo, mandatemi all'annato. Ma credo mai niente. Grazie anticipato e vi saluto, sentite, vostro affezionatissimo Guglielmo Cicogno, detto il Kaiser. Si è allungata, Che è stato, È ridata la tredicesima, è allungata. Raffreddore. Sembra un raffreddore. Ma questo è proprio buono, sta? Mi salto con tu pure il tiro. No, no, e allora ti do anche tu ecco, a cazzo così ci è supposto. Un tiro con cammino, e metti a così e ti fai mettere la rete tutto con tutta la carta, che guarda. Quindi che ti passo un raffreddo, e ti vengono grande, ma le panze. Non partire in simperazza, ho grimpe tanto cuore, e chi non ci stava ancora, ci avrà stato onorato, ma mi è troppo malavente, esistono ogni giorno, tengo pure il capedonne, ma loro ci hanno scattato. Ah, fammo così chiudo sotto la maglia. We'll be right back.
qua. Sentite, la festa! Prima che cominciamo che canzone! Esordio! Oh, presidente la festa! Padre Gio! Padre Gio! Padre Gio! Padre Gio! Padre Gio! Mi dirà queste poche parole! Patate, mette c'è la mano tu! Vi dirà queste poche parole! Paesani di Mulberry Street! Bravo, padre Gio! Paesani italiani! Bravo, padre! Napoletani! Avellini! Salerno! Napoli! Andiamo dalla quarta parte, campo basso! Ah, sì, sì. Non può partire la campana, però è campo basso! Quest'anno qui, a Mulberry Street, la festa sarà di grandissimo valore! Bello. Indovinate chi è lo direttore? Chi è? Non sapete ancora? No. Eccolo qua! Silenzio! Silenzio! Ho detto il comitato del meeting, se si vuole fare una gran festa! Ci vuole un grande capo, una grande testa, e solo perché stanno scelto a me! Ce l'ho fatto, tocca la carta! Tattaci! Ignora! Lago, rimarrà che ci vuole però! Buscando per te lo metto, mi sa! Guarda, data, non dai sta capa qua! Che non sta rinda, sta! Lo voglio fare per tutto Mulberry, tutto per scritto, chi vedo l'umiere, chi vedo l'altro, tratto strato, non c'è per sparare. Ma reggio, scusate che ci vado. Viva già, sposto. Mi vado per tu, lo scanno, non è per me, dai, per tu. È stato. Prima non va a me senza scanna. Oggi poco. Ascoltatemi, una mandina di pietra, si muoveranno la processione, no, e tutti ne ha dietro, chi con un truccione e chi con una bandiera a mamma. Bravo, e non ci faccio stare, paesana, che non lo faccia bene, ma cosa mai? Silenzio! Silenzio, paesani, Napoli, Avellino, Campobasso. Paesani di Mulberry Street. Tre bande. Le più meglio. Suoneranno da mezzogiorno fino a mezzanotte. E 3-4.000 volte faccio sparare senza mai soffermare. Verso le 10 poi ci sarà il fuoco artificiale. No. Quel fuoco, se vi ricordate, è quello che si sparava anche in Italia. Così gli americani della Fifth Ten, quando sentiranno sopra casa, verranno da capozzo, sai come si vorranno divertire. Da da loro! Ma dopo la sotto d'aria, mi è tolato! E sto sommando a capo suo! Non ci lo vedete, ma che ci
italiani, napoletani, gambobazzi. Tutti in una botta stanno a cadere. Due cantanti della nostra patria. Artistica Gigi Smolli. E sentite. Frank? No! Sì! Frank Amodio! No! Aristide Sigismondi! E mi canterà Rosa, cosa fidoscia! Bravo! Dinda la yardo ne son capurtato, c'è una vecchia che si chiama Rosa, una rosa sbambinata e rancidosa. Per forza mia si vola maritare, quando mi guarda io ci vado a facci e per dispetto ci canta così. Oh è rosa, cosa fidosa, che ti parrava non ti parrà più. Oh è rosa, traparognosa, di maritare non ti parrà mai più. Oh è rosa, cosa fidosa, chi ti parrava non ti parrà più. Poi rosa, traparugnosa, di maritare un ibarra maggiù. Il vostro Beniamino! Silenzio! Siete una massa di ignoranti! E tu rimani manco cerro e bicciare in la chiesa! Non ti tanto non bicciare in faccia perché a ci vuole illuminare! Hai capito? Beniamino! Vostro Beniamino! Vostro Beniamino! Ascoltatemi! Il vostro cantante preferito! Ah! È chi lei? Il vostro cantante preferito, Frank? No! Sì! Amo Dio! Chi tiene la chitarra la va a suonare, chi tiene la
fare di grilli. Chi son napolità, chi son napolità, chi son napolità, nessuno un canta mora. Chi tena la chitarra la va a suonare di grilli. Chi tena la chiama per la va a parlare di grilli. Chi tena la picca la va a stata a cantare di grilli. Chi son napolità, chi son napolità, chi son napolità, nessuno un canta. E si nunca, e si nunca, e si nunca. Yeah.
Cristo! Ma mi stanno facendo? Ma da una cavata! Ma da una cavata! Ma da bisogna che io vi faccio i nomi e cognomi perché loro veramente non che gli alzo nulla senza la cultura, ma questi qua sono venuti perché l'ho chiamato soltanto per una questione di darci una mano. Nessuno. Peppe Sepolto. Le ballerine Carolina, Michela, Lita, con le coreografie di Ima Locca della scuola Ludocchia. Quanto devo ringraziare Alessandra Basso, grana di Campo Basso. Denise. Claudia Buono, un'attrice che stava con noi e ritornerà. Chi altro ci sta? E poi, eccola qua, Susanna. Brava. Il piccolo e il secondo giorno di notte di e
Gemma non so ovviamente che era qualche giorno, ma la sapesse che fa il meritrice, la mannata qui. Comunque, complimenti. In famiglia. E poi, mio nipote, Ernesto Pulpo! Fin quando questo teatro è aperto, con Ernesto qui sopra, anche un giorno ci sta sempre lui, ad assoluta sempre, con Ernesto qui sopra ci deve stare sempre. E poi volevo ringraziare ovviamente Tina Gesù Maria, Mimmo Coppa, Timo Lotta, Maria Grazia Cosa Mese, Porto Bellone, Gabriele Marino, il dolce ritorno, San Gabriele, con Carlo Di Mauro, Antonio Cesarano, il mio braccio destro, Maria Mattiello. Noi volevo ringraziare ovviamente Gianni Arocca, l'attore, Ernesto Pulpo. L'attore, volevo ringraziare l'attore Gianni Arocca che ha fatto la voce fuori campo, che era lui con la rielaborazione sul testo di Carmen Di Mauro. E poi Gianni, siccome che lui fa teatro a Napoli, le cose non è libero, viene qua e ogni momento che deve aiutarci, divertirsi insieme a noi in un modo sempre professionale, lo fa con piacere. Io lo ringrazio anche perché ha fatto i primati, se ne andare perché poi deve un altro spettacolo da fare. Dunque, penso che non lo pretendo, no, volevo, io veramente, no, questa sera, a parte che ci stanno un sacco di persone in sala che mi sono venuto a trovare, io li volevo ringraziare, ma volevo ringraziare il mio amico Mattia Della Peruta. Grazie Mattia, per questo teatro si è aperto e se sta qui dobbiamo ringraziare lui, e purtroppo una persona che non c'è più. Mi fanno segni, chi è di è? Chi è? Costumista! Sì, lo so, sono un uomo malato per lui, senza problemi. Dunque, niente, non se lo vanno più. Dunque, questo qua, io penso che con voi la stagione del Rai, in corso e finito, perché io sto con questo spettacolo fino il 10 aprile, e poi dopo, va bene, vi volevo dare un annuncio, non so se ci sta questa persona che mi ha invitato a fare, se il regista ci sta in sala, Angelo, c'è? Non c'è. Dove sta? Ah, Angelo, eccolo lì. No, Angelo, ti volevo ringraziare prima di tutto che sei venuto qui a vedere lo spettacolo, poi perché molto probabilmente devo fare una prova con lui. Devo fare una prova con lui ancora. Però dall'11 al 16 aprile, molto probabilmente sarò a Standard dei Rodi con il grande attore Leo Glotta per fare un corto. Non è che manco C, il corto si chiama proprio con la regia di Angelo, il cognome? Cretella, scusami, però questo, per adesso questo si fa sicuro, l'attore Leopoldo se è sicuro, con me deve ancora provare, però già il fatto che me l'hanno detto è un fatto che mi onora, grazie Angelo. Allora adesso arrivederci, ci vediamo, ovviamente volevo ringraziare la persona che senza di lei non si può fare niente, perché la costumista, chi si organizza, chi si pigliava lì, mi ti dà gravato, non trovava la roba dove vai, mia moglie Laura Bertocchi. Grazie. E poi un'altra cosa per cortesia, se ci stanno questi spettacoli che costano un pochettino, dobbiamo anche ringraziare lo sponsor che è sempre con noi, si presenta ogni volta che ci sta la rassegna, ed è il signor Pieretti, la pasticceria, la pizzeria, che sta via fabbricata a Pizzaniello, dove senza la loro crema, ovviamente i dolci non servono a niente.
Va bene, grazie, c'è la signora in sala, se non mi sbaglio. Ecco, grazie, un saluto a parte tuo marito per questo lavoro. Grazie, grazie veramente, grazie di tutto. Gianni, scusami, vogliamo dire che se lo spettacolo tuo non sta insieme. Allora, diciamolo pure, sabato e domenica, se qualcuno vuole andare ai Salesiani, c'è lo spettacolo di Gianni Gabriele, che ci lascia solo la regia di Pasquale, e la regina di Pasquale Rossi. Lo spettacolo si chiama Signori Biglietti, però ve ne diranno lì. Grazie, grazie.